No, lo vuoi? Fai il bravo, vieni qua, bravo, bang bang, bang bang, bravo, apri, apri la bocca, bravo, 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 bravo. Bravo, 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 mordi, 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 bravo, aia. Aspetta che si stompa la metà, bravo, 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 bravo. Ora l'altro, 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 vieni qua, guarda, guarda, buono, buono, apri, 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 piano. Bravo, bravo. Oh, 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 mordi. Oh, mi ha mozzo. Bravo, bravo. È buono, è buono. Bravo, bravo. Bravo, bravo. guarda il tacchino guarda il tacchino bro